Rockers, bentornati nel mio canale. Oggi video un po' particolare perché voglio andare a costruire un'armonica con dei pezzi originali, ma con un comb molto particolare. Di che comb stiamo parlando? Stiamo parlando di lui, il comb costruito dai ragazzi di Stephness, completamente in alluminio, anodizzato color grigio scuro, canna di fucile e soprattutto, guardate, personalizzato con il mio logo sia all'interno sia con la scritta all'esterno. Mi hanno chiesto di provarlo, di dire loro cosa ne pensassi a livello proprio di fruibilità e di suono. Io direi che per provare un comb nuovo abbiamo bisogno di tutta la componentistica che va appunto a comporre questa magnifica armonica completamente nuova. Su questo comb andrò a montare delle ance Seidel 1847 e i comb ovviamente della serie 1847. Vado a vedere se ne ho qualcuno di riserva, altrimenti andiamo direttamente a prenderle in Seidel. Allora, nella mia magica scatola dei ricambi ho trovato loro dei Ritz Plates nuovi di pacca, tonalità Do, quindi una tonalità che possiamo andare a sfruttare anche per tutti i video del canale. Ottimo, però cosa mi mancano? Mi mancano le cover. Voi mi dite, ma non puoi montare delle cover vecchie? Sì, posso, ma se l'armonica è completamente nuova, gli monti delle cover vecchie che magari sono un po' ossidate, un po' stortignaccole, no. Prendiamo delle cover nuove, facciamo una chiamata a Seidel. Passo a prenderlo al volo? Grandioso. A dopo. Ciao. Missione compiuta, hanno in casa delle cover 1847, andiamo a prenderle, magari ci scappa anche qualche ripresuccia in esterna, che così almeno usciamo un po' dallo studio. Corro! Pronti? Andiamo direttamente da Seidel a prendere quello che abbiamo detto per telefono. Pronti via! Perché ho voluto prendere delle parti comunque nuove per provare questo comb dei ragazzi? Perché semplicemente voglio dare un responso che non sia condizionato magari dall'usura dei pezzi, ma che sia un responso il più veritiero possibile, con delle parti utilizzate completamente nuove, in modo tale che non ci siano assolutamente influenze da parte appunto di pezzi usurati e quant'altro. Ma basta parlare, andiamo direttamente al magazzino di Seidel. Buongiorno, sono arrivati i miei pezzi. Eccoli qua. Grandioso, ti ringrazio. Grazie. Ciao, grazie. Abbiamo tutto l'occorrente, andiamo a montare. Ed eccoci tornati in studio, abbiamo tutto quello che ci serve. Cover, le vedete azzurre, ma perché azzurre? Perché Seidel sulle cover nuove ci mette la pellicolina per proteggerle ulteriormente, come si dovrebbe fare sulle cose molto serie. I nostri Ritz Plates, che dire, andiamo a montarle. Non vedo l'ora di sentire come suona questo magnifico comb in alluminio di Stephness. Mamma mia che bello che è, solo anche vederlo così, figo. Andiamo a montarlo. Ed eccoci qua, hola Rockers, sono qua, mi vedete? Perfetto. Allora, questa è la mia 1847 Silver, vado a smontarla per recuperare le vitine da montare poi sul comb nuovo. Questo perché? Perché volevo anche cogliere l'occasione per vedere magari le differenze fra il comb tradizionale della Silver e questo comb in alluminio dei ragazzi di Stephness. Guardate ancora qua com'è bello, come luccica. Andiamo a smontare prima la Silver e poi montiamo insieme questo comb con tutte le componentistiche che abbiamo qua, nuove. Ok, allora, comb smontato, quindi questo è il comb, scusatemi, si sono staccati 1000 post-it. Questo è il comb della 1847 Silver, mentre questo è il comb
di Stephness, quindi comb compatibile con Seidel, customizzato Stephness. Andiamo a compararli, sono ovviamente nelle misure simili perché deve andare bene su questa tipologia di armonica, però se andiamo a vedere ci sono delle cose un po' particolari, ovvero le viti sono molto più grandi, i fori per le viti, quindi ci consentono di avere un po' di gioco. Adesso questa cosa non so se sarà un bene o un male, spero non si muovano i Ritz plates una volta avvitati, perché i fori delle viti sono davvero grossi. Se andiamo a vedere le fosse invece, quindi proprio le scanalature dei Ritz plates, andiamo a sovrapporre i due comb, vediamo che comunque come misure ci siamo, forse un pelino più grosso, no, è più grosso, più largo, di poco, ma è più largo, quello in alluminio. Le fosse non combaciano perché sono più profonde quelle in alluminio. Infatti se guardiamo un attimo così, vediamo se si vede, vedete che compare comunque del bianco del comb sotto, ecco esattamente questa cosa, quindi sono più profonde, la scanalatura mentre qui è molto rettangolare, qui abbiamo una profondità maggiore e una fossa, diciamo un arco finale più ampio, in modo, in teoria perlomeno, di aumentare l'effetto Venturi. Ovviamente a me questa cosa che c'è scritto lucignolo con il laser sull'alluminio mi gasa parecchio, e anche dietro guardate che bello, lucignolo by Stephness. Montiamolo, non vedo l'ora di sentire come suona. Ok, volevo farvi vedere questa parte intermedia. Abbiamo montato i Ritz plates, belli cromati acciaio, tutto d'acciaio, mentre il comb, guardate che bella questa differenza fra comb satinato, canna di fucile, un po' che tira dell'azzurro sotto la luce, e i Ritz plates invece completamente a specchio della serie 1847. Sono veramente orgoglioso di vedere questo comb con sul mio nome, ma andiamo a vedere subito come suona, montiamo le cover. Ed eccoci tornati, armonica completamente assemblata. Tra l'altro c'è su ancora la pellicolina, quindi volevo spellicolarla. Ah, che bello spellicolare le cose, come fanno nelle review dei telefoni o delle cose elettriche, insomma. Togliere la pellicolina a un'armonica è una cosa, a parte che è difficile perché è proprio attaccata, ma è una cosa che succede di raro, no? Non troviamo veramente quasi mai le armoniche pellicolate, sentite? Wow, momento ASMR, lucidissima, bellissima, super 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 bella, anche l'altra. Oh yes, sentiamo un attimo come suona. Allora, scivola molto, tra l'altro bellissimo, guardate che effetto super figo, bello bello bello, cromato sopra, satinato, blu grigio canna di fucile. First reaction. Allora, molto interessante, scivola tantissimo, sporge, diciamo, vedete che sporgono, diciamo, il comb sporge dall'armonica, quindi al tatto la sensazione è proprio quella di, soprattutto quando si suona in tone blocking, la sensazione è quella proprio di andare a sentire proprio fisicamente il comb, quindi non bisogna cercare il foro, ma il foro viene da voi, quindi è molto interessante come aspetto proprio di sensazione nella bocca. Quello che si prova subito con questo tipo di comb è la leggerezza, quindi si fa davvero poca fatica a far suonare l'armonica. Vuoi che le ance siano nuove, ovviamente, però è proprio molto leggero. L'apporto di aria che bisogna dare è leggero sempre, ma con questa forma e con questa fossa molto scavata
più lunga serve davvero molto meno aria per andare ad ottenere un suono bello pieno. Sentiamo i bending. Yeah. Yeah, molto preciso. Ragazzi, con pochissima aria si ha una precisione nel bending fantastica, un comb fatto davvero bene. Proviamo con dei bending sul sesto. Yeah, pochissima aria, tantissimo suono. Soffiati degli over. Wow! Avete sentito l'inizio strideva un pochino perché sono abituato ad usare un po' più di aria. Qua ne serve pochissima. Quindi anche tutto quello che sono bending soffiati funzionano alla grande e ci vuole davvero poca aria. Bravi ragazzi di Stephness. Considerazioni finali su questo comb by Stephness in alluminio anodizzato, io dico canna di fucile ma secondo me è anche più sull'azzurro. Vediamo le caratteristiche. Allora, abbiamo detto è un comb compatibile con la serie 1847 di Seidel, quindi le misure sono quelle di una 1847 classica. Pro e contro. Allora, partiamo dai contro. Non ne ho trovati tantissimi. I contro che ho trovato sono di natura proprio che deriva dalla manifattura artigianale. Questo perché? Perché non è un comb fatto industrialmente, è un comb fatto interamente a mano, dalla progettazione fino proprio alla fusione e alla serigrafia laser, è tutto completamente fatto a mano. Quindi ha tutti quei piccoli difettucci che però lo rendono unico al mondo, come tutte le cose fatte a mano. Quindi ad esempio a destra è un po' più sporgente rispetto a sinistra, quindi ci sono delle misure a livello di fori che sono millimetricamente un pochino imprecise. I fori dentro sono larghi, quindi attenzione perché le viti dobbiamo andarle a serrare bene, le viti dei Ritzplate, altrimenti il Ritzplate tende a spostarsi un attimino. Queste sono un po' diciamo i contro, le cose che io migliorerei, ma questo è proprio il pelo nell'uovo. A livello funzionale, a livello strutturale non si sente assolutamente la differenza, anzi un pregio che invece io consiglio proprio per provare un combo di questo tipo è quello della sporgenza del pettine. Perché? Perché se suonate in tone blocking con la lingua avete molta più semplicità nel trovare il foro giusto, quindi aumenta molto la sensibilità quando andiamo a suonarlo in tone blocking. Come pesantezza non è pesante, è in alluminio ma è bello leggero, non ho fatto la grammatura, poi magari nelle descrizioni ve la scrivo. La cosa super invece approvata e interessante è la scanalatura delle fosse interne del comb, quindi molto più lunghe, con un profilo finale un po' più aperto in modo da aumentare l'effetto Venturi, che si traduce in facilità di ottenere un suono, molta meno aria per ottenere molto più volume, bending molto precisi, millimetrici. Anche i bending soffiati sono molto più facili da raggiungere e suonano molto molto di più. Quindi a parer mio un comb davvero fatto bene. Grandi ragazzi di Stephness, continuate così. Anzi, se avete altre novità, so che mi avete non voglio spoilerare niente ai ragazzi del canale, ma avete già accennato un qualcosa. Se avete altre novità che volete mandarmi per provare, sono assolutamente aperto a darvi il mio giudizio. Assolutamente approvato. Poi la serigrafia laser, bellissima. Grandi ragazzi, continuate così.
Yeah, se ti è piaciuto questo video, mi raccomando, iscriviti al canale, metti un bel like, lascia commenti se se sei curioso, hai dei dubbi, delle domande, chiarimenti su questo magnifico comb. Ti invito inoltre a fare un salto anche sul mio sito stefanolucignolo.com, potrai così iscriverti alla mailing list, è totalmente gratuita per rimanere aggiornato su tutto quello che è il mondo dell'armonica di Cifori e non solo. Se poi vorrai prendere una lezione online con me, potrai prenotare la tua lezione online direttamente dal mio sito, oppure potrai abbonarti al videocorso. Insomma, se vuoi imparare a suonare l'armonica, di strade ce ne sono tantissime, ultima ma non ultima anche la strada del manuale Armonica Blues istruzioni per l'uso, lo trovi in tutti i negozi d'Italia e nei migliori store. Ancora grazie ai ragazzi di Stepness, vi voglio bene, continuate così, viva l'armonica, è una missione, passate parola, condividete, dobbiamo far conoscere l'armonica a tutto il mondo che già la conosce, però noi insomma dai, cerchiamo di dare una mano. Che dire, alla prossima, ciao!